Grazie Gran bella medaglia Ho fatto veramente un bel affare Una mercantessa mia mora Non lo soffrirò mai Prevedo che tra suocere e nuora ci voglia essere Il solito divertimento Non ci voglio pensare Voglio vadare solamente alle mie medaglie E se loro vogliono rompersi il capo tra loro Lo facciano Che non me ne importa niente Ha detto che la mia padrona non comanda più Che ti pare? Ha detto che è vecchia Sì, da bugiata non c'è Avete inteso? Perché si torna da un ordinario E mi aggiungono sempre qualche cosa di loro E poi ha detto che è stata mia Non ho coraggio Sì, ti cucara, mi, mi cucara, ti Mi cucara, ti Ma ti no cucara, ti Volevo che ve la dica C'è una gabbia dei mati Sì, mi è il direttore Desta casa Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti